credo ad una sola dea onnipotente l'autorità e alla forza sua temibile figlia credo al santo spirito del rispetto alla figlia venerata alla proprietà intangibile credo alla religione perché assurda e anche al mistero della trinità credo alla giustizia degli uomini a suffrage universale alla libertà all'uguaglianza alla fratellanza credo a tutta la santa bottega e al capitale eterno così sia grazie grazie grazie